Ammazza Ok, allora, la prima mail è di una persona, un ragazzo Vediamo, mettiamo il play Sam Castle, fico Aspetta, aspetta Uh, un attimo Sand Castle Però non riesco a leggere la mail da qua No, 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 fermo Aspetta Vabbè, intanto vedo il video Allora, mettiamo play, eh Dishes meshed on my counter Dishes meshed on my counter From my last encounter Bitches meshed out the frame Bitch, I scratched out your name And your face And your face What is it about you That I can't erase Baby Whenever we promise Don't work out that way No, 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 baby No, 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 baby Never we promise Don't work out that way Wow Briviti Veramente Bravo Bravo Adesso leggo la tua email Per cercare di capire chi sei Però mi ha veramente impressionato Anzi Magari Cantiamo qualcosa assieme Spero che Spero che Che Proseguirai con questa Con questa passione Perché Sei proprio portato Si vede che Che la musica Fa per te Hai una bellissima voce Vedo che sei Super giovane Aspetta Non si dice Super giovane Super giovane Sennò dopo Io sono vecchia Ma Comunque Hai una bellissima voce Naturale C'è patos Hai fatto due tre Giri di merisma Esattamente come sono Nel disco originale Impressionata Vediamo cosa mi hai scritto Nella mail Se va Oh Ciao Ale Mio nome è Fabrizio E mi sono appassionata Al canto Quando avevo circa 14 anni Così da allora Non ho più smesso Bene Hai fatto benissimo Adesso ti leggo un video Di circa un minuto Sulla mia cover Di Sam Castles Di Beyonce Ovviamente Non posso minimamente Paragonarmi Alla tua cover Su Smule Grande Allora Cantiamo insieme Ma spero che ti possa piacere Mi è piaciuta tantissimo Se sei curiosa Puoi trovare il video Per intero Sul mio canale YouTube Anzi Sai cosa ti dico? Che visto che vale la pena Metto il link Qui nella description box Così ti possono vedere tutti Ti ringrazio per averci dato La possibilità Grazie a voi Di condividere Le nostre voci Con te Sono felice Di sapere Che tornerai presto Eccomi qua A fare un video Su YouTube Perché sei fantastica E sei bravissima Un bacio Ricambiato a te Bello Soddisfazione E anche carino E anche carino Sì No Ok Carino Da grande Sarà proprio Un bel ragazzo Grande Sei già grande Aiuto Qualsiasi cosa Dico Mi sento incastrata Vediamo Cambiare È una delle canzoni Preferite Di mia sorella Da cantare La conosco bene Allora Vediamo il video Intanto Ti prego Vai Linea Non è un video Ok È solo un audio Ok Ok Torniamo indietro Ti nasconderai Dentro ai sogni miei Ma io non dormirò Mi dovrà passare E quanti amori Che cosa gli dirà E quanto anche di me Io dovrò Cambiare Amore Amore Mi dovrà passare E per restare Libero Cambiare Abbiamo Abbiamo Alessio Che dice In questo audio Però credo di essere stato Molto impreciso E non mi sono piaciuto molto Vabbè Questo è normale È l'unico audio Che ho È un audio Che ho registrato Circa tre anni fa Immagino che in tre anni Sarà cambiata la voce E forse ero piacervo Infatti lo dici Grazie Attendo un tuo commento Accetto qualsiasi critica Beh Critica No Bello Io posso darti un consiglio Roberta Ciao Ale Mi chiamo Roberta Da circa una settimana Seguo il tuo canale Yeah Ho 26 anni E canto come Hobbit Quando ne avevo 13 Perché per me è sempre stata Una passione Ma ahimè Non avevo tecnica E non mi riscaldavo nemmeno Purtroppo Non ho mai potuto Avere la fortuna Di frequentare i corsi di canto E non conoscevo nessuno Che mi potesse dare dei consigli Quindi ho sempre cantato A sentimento A parte tutto Qualche mese fa Ho registrato Hush Hush Di Avril Lavigne Che è la mia musa ispiratrice Per il canto Ovviamente canta a sentimento E alla cieca Quindi non ti aspettare Chissà che Sono ben disposta Ad accettare i criti Che servono anche Quella a migliorarsi Nel frattempo Ti ringrazio molto Per l'opportunità Che metti a disposizione Di tutti noi spettatori Figuriamoci Grazie a voi Nonché Per tutti i consigli Che offri Su quest'arte stupenda Grazie Grazie per i complimenti Sentiamo Non conosco questa canzone Mello I wanted to keep you Forever next to me You know that I still do And all I wanted was to believe Yeah C'è un po' di cose Hai una Hai orecchio E devo dirti una cosa La tua voce Mentre fai i cori Sembra che sono fatti Col vocoder Tipo Tipo coro di angeli E I cori Fichissime E comunque Il tuo timbro È È particolare Nel senso Sembra un timbro debole Però In realtà Non lo è Mi ricordi un po' Una cantante Del nord Europa Che si chiama Robin Metto il link qui sotto Per te Per guardare come riferimento Che mi piace un casino Quindi sì Io ti direi di aggiungere Un po' più di supporto Però credo che tu sia Portata per cantare I canzoni Alla Johnny Mitchell O appunto Robin Che mi piace un sacco Ma anche questa Che è di Avril Lavigne Anche se è il tuo mito Comunque non l'hai imitata Mai ha cantato al tuo modo Mi è piaciuto un sacco Veramente Magari mandami un video Dove ti vedo Che Ti vediamo tutti Ma che bello Mi sto divertendo Un sacco Poi c'è un Veramente siete tanti bravi Eh Non Devo dire la verità Che non me lo aspettavo Davidi Spero di riuscire a finire Che è il tuo file C Però non c'è Ma neanche tu Non l'hai mandato Il tuo B Ah sì che c'è il viso Aspetta It's undeniable Che è il tuo mito Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti